Dormire Topo Formica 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 Povero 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 Gamba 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 Uzo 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 Sofio Sofio Punto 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 Mucca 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 Grande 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 Dormire Dormire Topo Topo Formica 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 Povero Povero Gamba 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 Uso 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 Soffio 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 Punto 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 Mucca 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 Grande Grande Nel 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 nell torre torre Hanatra giardino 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 astuccio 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 caldo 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 saltare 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 moneta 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 pagare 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 bicicletta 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 nel nel torre Hanatra giardino giardino astuccio astuccio caldo caldo saltare moneta moneta pagare pagare bicicletta bicicletta scrivania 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 asciutto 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 guarda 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 orecchio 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 a aula attraverso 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 argento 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 famiglia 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 piccolo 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 raccontare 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 scrivonia scrivonia asciutto asciutto guarda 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 orecchio orecchio aula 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 attraverso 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 famiglia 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 piccolo piccolo raccontare raccontare cibo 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 pagro magro caramella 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 Imparare. Abiti. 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 Tesoro. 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 Catturare. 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 Lavaggio. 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 Votazione. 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 Dispessore. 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 Cibo. Cibo. Cibo Magro Magro Caramella Caramella Imparare Imparare Abiti Abiti Tesoro Tesoro Catturare Catturare Lavaggio Lavaggio Votazione Votazione Dispessore Dispessore Prima colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione Vecchio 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 Uovo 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 Stivali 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 Giacca Giro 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 Fermare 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 Tirare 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 Riposo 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 Prima colazione Vecchio Vecchio Uovo Uovo Stivali Stivali Giacca Giacca Gio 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 Tanti Tanti fermare tirare riposo riposo umano umano disegnare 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 piede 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 lieto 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 palcoscenico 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 fabbrica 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 guijo fabbrica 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 miалиpe genitori Genitori Orgoglio Morire Disegnare Piede Lieto Palcoscenico Palcoscenico Barbiere Barbiere Fabbrica Fabbrica Forchetta Forchetta Genitori Orgoglio Orgoglio Morire Morire Colla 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 Capra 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 Invitare Invitare Fortuna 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 Volere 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 Passo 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 nero dente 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 figlio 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 guidare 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 colla colla capra capra invitare invitare fortuna fortuna volere volere passo passo nero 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 dente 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 figlio figlio guidare guidare su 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 spazzola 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 piangere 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 collo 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 Ascolta. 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 Destra. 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 Infornare. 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 Caccia. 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 Figlie. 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 Muscolo. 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 Su. Su. Spazzola. Spazzola. Piangere. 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 Collo. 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 Ascolta. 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 Destra. Destra. Infornare. Infornare. Infornare Caccia Caccia Figlie Figlie Muscolo Muscolo Piatto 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 Di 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 Stomaco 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 Trova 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 Scusa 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 Spingere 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 Serratura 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 molto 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 pulito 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 piatto di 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 stomaco trova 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 scusa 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 occhio occhio spingere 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 serratura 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 molto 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 pulito pulito scusa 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 linguaggio linguaggio bagnato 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 gomito gomito maiale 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 pieno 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 solo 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 chiedere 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 turno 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 viaggio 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 zio linguaggio linguaggio bagnato bagnato gomito gomito maiale maiale pieno pieno solo chiedere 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 rompere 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 amore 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 padre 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 pranzo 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 scrivi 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 lode lode interruttore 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 cucinare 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 diciamo interruttore amore padre padre pranzo scrivi scrivi lode lode interruttore interruttore cucinare cucinare foresta foresta contro contro zanziara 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 sognare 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 debole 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 prima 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 manciniare manciniare Mangiare Mangiare Pollo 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 Orologio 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 Femmina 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 Costa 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 Grazie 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 Zanzara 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 Sognare Sognare Debole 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 Pollo Orologio Orologio Femmina Femmina Costa Costa Grazie Grazie Camminare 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 Arrabbiato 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 Pesce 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 Cane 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 Bene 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 Giallo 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 Mela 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 Conoscere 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 Insieme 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 insegnante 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 camminare camminare arrabbiato arrabbiato pesce pesce cane cane bene bene giallo giallo mela mela conoscere conoscere insieme insieme insegnante insegnante taglio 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 luglio raggio taglio tested taglio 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 Lungo. Mano. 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 Ginocchio. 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 Farfalla. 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 Nonna. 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 Giovane. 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 Giovanne. Camicia. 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 Basso. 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 Taglio. Taglio. Bollire. Bollire. Lungo. Lungo. Garbo. Mano. Torri. Troppe. Mano. nonna giovane camicia basso basso pane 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 dito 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 visita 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 spiacente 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 parlare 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 forte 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 assente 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 marrone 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 pane buco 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 dito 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 visita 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 Buco Buco Costoso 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 Pelle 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 Contanti Preoccupazione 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 Paura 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 Squalo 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 Matita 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 Bere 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 Restare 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 Gatto Costoso Pelle Pelle Contanti Preoccupazione Paura Squalo Squalo Matita Bere Bere Restare Restare Gatto Gatto Dito del piede Dito del piede Dito del piede Dito del piede Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorriso Sorridere volare vivere vivere aquilone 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 adesso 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 arretrato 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 menzogna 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 leone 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 gesso dito del piede dito del piede sorriso sorridere sorriso sorridere volare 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 vivere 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 aquilone aquilone leone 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 gesso gesso Cucina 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 Odiare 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 Immagine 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 Malato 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 Conservare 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 Mossa Pompiere Corto Memoria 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 Punto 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 Cucina Cucina Odiare Odiare Immagine Immagine Malato Malato Conservare Conservare Mossa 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 Pompiere Pompiere Porto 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 Memoria Memoria Punto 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 Ponte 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 Fil Ponte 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 dolce pisello pisello gonna aiuto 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 latte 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 leggere ponte ponte finire finire dolce dolce pisello pisello gonna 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 aiuto aiuto ancora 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 latte latte giù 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 fiore fiore in giro in giro in giro in giro in giro coraggioso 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 palestra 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 manzo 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 godere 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 cappello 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 marmellata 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato madre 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 fiore fiore in giro in giro in giro coraggioso coraggioso palestra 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 manzo manzo godere godere cappello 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 marmellata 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 a buon mercato a buon mercato madre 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 indietro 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 modificare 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 il petto il petto il petto Il petto Selvaggio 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 Calcio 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 Contare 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 Risposta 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 Abbaiare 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 Vendere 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 Ciotola Indietro Indietro Modificare Modificare Il petto Il petto Selvaggio Selvaggio Calcio Calcio Contare Contare Risposta Risposta Abbaiare Abbaiare Vendere Vendere Ciotola Ciotola Braccio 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 Raccogliere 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 Serpente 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 Tutti Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due Sangue Sangue Bisogno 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 Colore Colore Nuvoloso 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 Pregare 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico braccio raccogliere serpente tutti e due sangue bisogno colore nuvoloso pregare pregare tempo meteorologico tempo meteorologico porta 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 pensare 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 verde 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 amaro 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 colpire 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 trasportare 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 Appena. Passaggio. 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 Speranza. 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 Elefante. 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 Porta. Porta. Pensare. Pensare. Verde. Verde. Amaro. Amaro. Colpire. Colpire. Trasportare. Trasportare. Appena. Appena. Passaggio. Passaggio. Speranza. Speranza. Elefante. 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 Mostrare. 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 Male. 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 Grido. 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 Uccidere. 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 Maiale. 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 crescere romanzo lavoro partire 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 blu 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 grido uccidere uccidere maiale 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 crescere crescere romanzo romanzo lavoro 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 partire partire blu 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 acquistare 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 pavimento pavimento vivo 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 posta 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 ventoso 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 guardia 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 Dipingere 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 Vedere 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 Presto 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 Enorme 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 Acquistare Acquistare Povimento Povimento Vivo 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 Posta Posta Ventoso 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 Guardia Guardia Dipingere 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 Vedere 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 Enorme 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 Lento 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 Medico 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 Coniglio Mnipote. Pepe. Pepe. Facile. Presente. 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 Piace. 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 Lento. Lento. Insegnare. Insegnare. Medico. Medico. Naso. Naso. Coniglio. Coniglio. Nipote. Nipote. Pepe. Pepe. Facile. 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 Presente. Presente. Piace. Piace. Capire. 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 Orso. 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 Valle. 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 venire lezione sopra scarpe scarpe capire dietro a orso triste triste valle valle venire venire lezione lezione sopra sopra scarpe scarpe borsa fumo fumo ridere ridere seguire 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 stare in piedi stare in piedi cura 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 sporco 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 giocare provare provare aereo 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 pazzo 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 Stare in piedi Stare in piedi Cura Cura Sporco Sporco Giocare Giocare Provare Provare Aereo Aereo Pazzo Pazzo Arrendere Arrendere Tenere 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 Autunno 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 Aere Avere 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 Capo Capo Ottenere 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 Correre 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 Comunità Studia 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 Arrendere Arrendere Tenere Tenere Autunno Autunno Avere Capo Capo Ottenere Ottenere Correre Correre Squillare Squillare Studia Studia Dire Dire Rana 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 Chiaro Chiaro Chiamata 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 Infermiera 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 Grigio. Bella. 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 Riempire. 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 Cantare. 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 Sedersi. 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 Rana. Rana. Trigione. Trigione. Chiaro. Chiaro. Chiamata. Chiamata. Infermiera. Infermiera. Grigio. Grigio. Bella. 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 Riempire. Riempire. Cantare. Cantare. Sedersi. Sedersi. Spalla. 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 libro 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 arrivo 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 inviare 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 gli sport gli sport gli sport gli sport prendere in prestito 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 coppia Coppia Il giro Il giro Il giro Il giro Brutto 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 Aquila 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 Spalla Spalla Libro Libro Arrivo Arrivo Inviare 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 Gli sport Gli sport Gli sport Prendere in prestito Prendere in prestito Coppia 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 Il giro Il giro Il giro Brutto Brutto Aquila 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 Tartaruga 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 Nonno, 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 volpi, volpi, volpi. Volpi, aspro, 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 aspro. Alto, freddo. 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 Viso. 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 Verdura. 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 Difficile. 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 Sposare. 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 Tartaruga. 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 Nonno. Nonno. Volpe. Volpe. Aspro. Aspro. Alto. Alto. Freddo. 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 Viso. Viso. Verdura. Verdura. Difficile. Difficile. Sposare. Sposare. Tretare. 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 ziola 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 eroe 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 perdere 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 notare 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 aspettare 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 cena pasto pasto acqua acqua zucchero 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 tritare tritare viola eroe eroe perdere perdere notare notare aspettare aspettare cena cena pasto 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 acqua acqua zucchero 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 riso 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 dopo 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 mettere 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 parte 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 inserio parte inserio parte inserio cravatta patata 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 pantaloni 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 forbici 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 gioia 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 Esame Riso Riso Dopo Dopo Mettere Mettere Parte inferiore Parte inferiore Cravatta Patata Patata Pantaloni Pantaloni Forbici Forbici Gioia Gioia Righello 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 Presto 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 Amico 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 Coltello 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 Vittoria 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 Dado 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 Presto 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 Amico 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 Dado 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 Dare Dare Dado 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 Ufficiale Calzini Calzini Cavallo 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 Osso Osso Segreto Segreto Assetato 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 Fresco Fresco Animale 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 Mocca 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 Ufficiale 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 Calzini Calzini Cavalli Cavallo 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 Osso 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 Programma Programma Mocca Segre Deputamenti Vecchio Sii Contro L'errorego Tempo Perfetto Animale Bocca Bocca Delfino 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 Messaggio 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 Poliziotto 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 Zia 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 Corpo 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 Prendere Prendere Zia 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 Danza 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 Delfino Delfino Messaggio Messaggio Poliziotto Poliziotto Zia Zia Dai un'occhiata Dai un'occhiata Veloce Veloce Corpo Corpo Prendere Prendere Sedia Sedia Danza Danza Delfino Prendere Prendere